Amici di Directa Sport, siamo a Sassari, benvenuti al Vannissanna. Da qui la voce di Mauro Garau e le imprescindibili immagini di Andrea Farris si apprestano a raccontarvi Torres Milan. È la 21esima giornata del campionato di Serie B di calcio femminile girone B. Sta per arrivare il primo fischio del direttore di gara che darà via a questa sfida, 21esima a 3. Un Pilato che preferisce essere certa di vedere la traiettoria del pallone partire dal destro di Ledda, che va sul secondo palo, palla insidiosa che rimbalza davanti al Pilato che se la cava in qualche maniera, non riesce il tap-in di Farris, prima palla gol per la Torres dopo poco più di un minuto, calcio di punizione di Ledda. Attenzione a questo pallone in profondità per Vai, si muove Gramolelli, il servizio in profondità proprio per lei, esce Griffiths, Gramolelli le prende il tempo, prova a scavalcarla con il pallonetto, avendo la parità col Caprera da recuperare. Qua tanto c'è un tentativo dai 25 metri di Pizzola. 14 minuti, praticamente 15 nel corso del primo tempo. Torres 0, Milan 0 al Vannissanna. Il signor Valerio Bocchini, coadiuvato dai signori Marco Faggiani e Maria Grazia Podi, che tanto qua palla che sfila pericolosamente all'interno dell'area di rigore della Torres. La conclusione mancina di Francesca Ronchi. Calcio di punizione affidato a Carabetta, palla sul secondo palo, prova a liberare Grassino, la palla non esce dai 16 metri della Torres. Poi la conclusione mancina di Elisa Vai trova una deviazione di una giocatrice sassarese che stava per beffare Griffiths, occupare la posizione all'interno dell'area sassarese. Rimane la sola Carabetta che va a mettere questo pallone col mancino sul secondo palo, stacca il capitano del Milan Francesca Vitali, gran parata di Griffiths, e poi Mannoni libera il corner. Buon approccio del Milan alla ripresa. C'è Gramolelli che si invola verso Griffiths a tu per tu. Gramolelli prova a puntare il portiere della Torres. Gramolelli ha segnato il Milan, 72esimo minuto. Torres 0, Milan 1. Il gol di Lidia Gramolelli. Brutta debacle interna contro la capolista Orobi, che è arrivato uno 0-5 pesantissimo alla 16esima di campionato. Calcio di punizione battuto da Carabetta, palla che sfida, c'è Vitale, ha segnato il Milan, 80esimo minuto, ha segnato il capitano Francesca Vitale, che mette in cassaforte il risultato a 10 minuti più recupero dal termine. Barbuiani, limite dell'area, prova il destro a giro, ha segnato il Milan, gran gol di Giada Barbuiani. Torres 0, Milan 3, ora la punizione per le sassaresi diventa severissima all'88esimo, fischia 3 volte Valerio Bocchini, è finita al Vannissanna. Torres 0, Milan 3, Torres che rimane a quota 21 punti in classifica, il Milan sale a quota 38.